M-M-A-R-T-I-R-E-S-H Questo come si chiama? Cavare la macchina! Che non c'è, già caduto giù Il papà porta la... Cioè, o è passato sotto uno stormo ma ne ha... Non di piccioni! Di mucche! Esatto, aerei che trasportavano mucche che hanno cagato giù, non lo so Campagna Forza! Siamo tutti pronti? Oh, però la macchina non è pronta! È talmente sporca! Ah, non è poi tanto male! C'è ancora qualche spazio non macchiato di farlo Dovresti vedere come è sporca dentro Dovresti vedere come è sporco il mio c***o Allora... Un po' tipo si vede che ci ha cagato dentro Ha cagato, ha vomitato, c'è un cadavere dietro Ma tambax ovunque Guarda un po' quanta robaccia c'è Vecchi giornali Quelli li mettevo sui vetri quando mi facevo le amanti Sono miei Caramelle Il signor dinosauro Dinosauro! Che è l'unica cosa che sa dire Giorgio Esatto Dobbiamo assolutamente lavarla per bene prima di partire Mamma possiamo aiutarvi a lavarla? Sì, se ne avete voglia Questa cosa è totalmente irrealistica Potete anche fare il tutto da soli, non vi preoccupate Noi vi diciamo che fare e voi lo fate Evviva! Ah ma così, non con la bomba Chissà da punto così chiera Posso suggerire che sarebbe più intelligente spostare la macchina vicino al rubinetto E non farsi ogni volta il vento No, si fa la sua e giù Su e giù si deve fare Il papà lava il tettuccio Oh! Nel frattempo scorreggia Peppa lavagli Questa sa di cavolfiore Sì, sì Giorgio vorrebbe lavare i finestrini Ma si le metterà a lavare sotto la macchina Ma lavo i copertoni delle ruote Povero Giorgio, lascia che ti aiuti Mamma lo usa come Swiffer Mamma lo usa Giorgio come strumento Oh no, Giorgio è caduta la spugna in una pozzanghera Ma non c'era questa pozzanghera, non c'era In realtà non si è visto nella scena di prima Mentre la mamma alzava lui C'era Peppa che doveva fare cacca Ah, ok Oh no, la pozzanghera ha assorbito tutta la macchina Lui la sta rimettendo sulla macchina Giorgio, stai infangando di nuovo tutta la nostra macchina E ora si è capito che Ha ridotto la macchina in quel modo C'è una meccanica dei fluidi un po' strana Esatto, non dovrebbero funzionare così però Spango No, Peppa, non lo usare Non lo usare Non lo usare No, non mi direi che lo butta sulla macchina Sì No Sì No, Peppa, non usare Sta dicendo quello la p***a di tua mamma Sta dicendo Oh no Peppa ha buttato tutta l'acqua sporca sulla macchina Stasera mamma pig, padre pig e Giorgio mangeranno porchetta E domani mattina per colazione bacon e uova Esatto Non importa, possiamo usare il tubo del giardino per pulirla di nuovo Sì E non la macchina Perché so che finirà così L'acqua non arriva L'acqua non arriva Scusa mammina Scusa mammina Mentre sta facendo il bagno a tutta la città Ah Papà Chiudi subito l'acqua per favore Ma non può dire che Peppa punta il tubo verso l'auto no? No Oh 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 Il padre ma aumenta Guardi al maggi Toglie il tubo e ci piscia dentro Chiudo la chiudo Poveretti Sono tutti bagnati Quando si è lavata la macchina? Eh con l'acqua fa fontana Oh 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 Almeno la macchina è lavata Ci siamo tutti lavati Ma nel padre il padre puzza ancora Andate ad asciugarvi mentre lucido la macchina A dopo Con un toast No in realtà sembra più una fetta di emmental comunque Se la macchina sta tutta al sole e caldo Si scioglie anche sulla carrozzeria Che poi hanno venuto solo fuori Ha fatto vedere che dentro faceva schifo la macchina Vabbè ma quello la madre non era per un fatto igienico Era solo per un fatto estetico Cioè di non fare brutta figura, capito? Poi dentro magari ci stanno i cani morti Però non fa niente Il papà lucida la macchina talmente bene Che ci si può specchiare E ora che si è specchiata Visto come la ricopre di terra La macchina lucida Si sono proprio un esperto in queste cose Come sfrego io le cose non le sfrega nessuno Andiamo Guido io oggi Siete pronti a partire? Siamo Come sono entrati? C'ha praticamente una sola portiera Questa macchina Chi deve andare dietro deve lanciarsi Oltre il seguito davanti Non si reclina Non fa un salto triple Ehi Ti immagini che fanno tipo Due metri sulla pozzangra E ci affondano dentro Spero che oggi Terrete la macchina pulita Sì mammina Sì mammi Ah Sì mammina Certamente mamma Eccola Poi ci sprofondi tutta la macchina dentro Quattro metri di pozzangra Tutto intorno Tutto intorno Piove E si fa il fango Ma sull'asfalto Come si ha fatto questo fango? Non lo so È bello perché poi L'hanno visto Perché comunque è abbastanza visibile Non potevano fermarsi a girarla No Proprio di tranquillamente dentro La madre che le sta per partire un ictus Guarda la faccia Mamma Ora sei tu che hai sporcato di nuovo la macchina però La madre si gira con occhio assassino e la pugnala Cattiva mamma Cattiva mamma pasticciona Cattiva mamma pasticciona Cattiva mamma pasticciona Queste le ultime parole prima dell'amicizio familiare Paraparapappa Avestimenti Franz Di cosa Di cosa stiamo parlando? Ho sembo stufata che hanno sbagli che scarpe un goppoletto a me Che fastidio Dimagini sta dormendo il padre sotto la coperta Il vaso comunque nel frattempo l'hanno rotto Perché non c'è Nella camera Cos'è questo? Mo' se ne sono ancora Era così nascosto bene Seppa ha trovato un baule pieno di vecchi vestiti Caspita Ti faccio notare che per l'arredamento Loro hanno un unico armadio in tutta la casa e poi questo baule E hanno utilizzato metà del loro mobilio per contenere vecchi vestiti Che non commettono più Tipo un cappello a cilindro e ho visto anche una cosa con una piuma E la mamma Cos'è questa cosa? Ora scoprono che il padre è una drag queen Esatto Un cappello del papà E questo è un vestito della mamma Che usa il papà? George Travestiamoci e facciamo finta di essere mamma e papà pig Spero che il gioco abbia i suoi dovuti limiti Esatto Questi limiti sono l'interpretazione non sessuale Commetti il cappello del papà E ora la giacca Ha pensato pure al vestito della mamma Ciao papà pig Per cosa è famoso il padre per i lutti potenti Ma l'ha infilato con tutto il ferro guarda Questa con la cosa si veda così Ora si vede una strisciata di sangue che scende Ecco qui il vestito della mamma Il gancio dentro proprio qui nella nuca come i ganci da carne Esatto Papà pig dove sono le tue scarpe? Servono le scarpe però Tutto indossava tranne i pantaloni E adesso mi devo fare bellissima proprio come la mamma Fiorellino Peppa ha trovato la scatola dei trucchi della mamma Ah Due cose ci stanno in tutta la stanza Un po' di cipria E' un'ostrica quella Non è una cipria Cosa ci batte un bacio? Bu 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 Guarda il boh Meraviglioso E adesso un po' di rossetto Mi se lo mette tipo Nel naso Nel naso Si si è fatta i buff Il pizzetto Don Garcia è diventato Muoviamoci papà pig E' ora di andare a lavorare Vanno assieme a fa di cacca Guardi che fanno E lui è il pappone di lei Ciao Peppa Ciao George Io non sono Peppa Pig Sono mamma pig Certo Nome dell'anagrafe E' mamma Appena nata la chiameremo mamma Anche la nonna Appena nata la chiameremo mamma Le presento papà pig George Non capisce Non ci arriva Buongiorno anche a lei papà pig Deve scusarmi Ma ho molto lavoro da sbrigare Oh no Pensavo un'altra volta le faceva Installare 18 trojan E due 28 mangue Ma beh Senza voler Non sto scrivendo Format c due punti Faccia questo Faccia quell'altro No Grazie Mi ha chiamato il capo veramente Peppa si diverte molto A far finta di essere Sto cancellando tutto Invece George Si sta un po' annoiando Scusami papà pig Ho quasi finito Di cancellare tutto il lavoro di mia madre Ok Ora che ho distrutto tutto Ho buttato nel gabinetto Le ultime due ore e mezza di lavoro Possiamo andare Mamma mi ucciderà Ora tocca a te lavorare un po' A presto papà e mamma pig Il lavoro gli fa fare Papà pig Sta scavando la mossa per i figli Non li sapporta più Su commissione della madre Ciao Peppa Entra un po' Fammi vedere se ho preso bene le misure Sono Peppa Sono mamma pig Allora baciami Papà pig è qui per lavorare un po' Ma fa attenzione È una buca molto profonda Potresti cadere E non uscire mai più No Si è lanciato E si continua a scavarsela da solo Vabbè a posto Lo lascio continuare Ah perfetto Va bene così Vi lascio andare Allora moglie mia Serata libera stasera Non ti muovere Accetta il terreno che ti dono Tu non ti sia messo a scavare con indosso il vestito elegante papà pig Il vestito è suo Perché se il vestito è suo no? Lo voglio fare anch'io un grossissimo grugnito Ora il padre l'unica cosa che deve fare è dargli una badilata in testa No basta ricoprirlo Li fai morire vivi Vivi Va bene Seppelli di vivi Voi continuate a divertirvi Gelato per tutti Gelato per tutti e due Per festeggiare la morte dei bambini Io sono mamma pig E lui è papà pig Lo sei sicura? Un po' aggressivo Certo E allora dove sono finiti Peppa e George? Noi non lo sappiamo Peccato questi gelati erano per Peppa e George Butteremo Perché ho qui il loro gelato preferito Ma se non riusciamo a trovarli Siamo qui Eppa Si sono tolti i vestiti va bene ma lo sento Buttano li a terra A parte del vestito il rossetto Ok Al lavoro prepareremo tutte le sorprese che gli vogliamo fare Allora tu passami il veleno per topi Tu invece le la metti da nascondere nell'impasto Dobbiamo mettere burro, zucchero e farina Aggiungiamo Altrimenti al papà non gli si occludono le arterie Esatto Allora il burro ha messo un panetto intero L'uovo E ora l'ingrediente più importante Lo lascivo abilitare ad aprire l'uovo come l'ha aperto lei con una mano sola E non tutti lo sanno Allora l'ingrediente più importante Le ostriche Pezzi di cioccolato Uuuu Altrimenti non si affoga bene se non li lasci così grossi pezzi di cioccolato Papa pigme papazzo Mescoliamo per bene Mamma Posso farlo io? Insomma non si scioglie la cioccolata a freddo E poichè qua tutto è fatto con burro fuso vedete che esce un'unica poltita Peppa Peppa adora Peppa è così scema Ti ricompone gli elementi Esatto Poi gira lei e si dividono di nuovo Anche Giorgio ci prova Molto bene Giorgio così può bastare Perfetto Versiamo l'impasto nella teglia Se non ci metti la carta forno sa zecca cosa Mamma posso leccare il cucchiaio? Mamma posso leccare Giorgio? Il cucchiaio e Giorgio leccherà la ciotola Echica Peppa e Giorgio adorano l'impasto della torta al cioccolato E fa benissimo perché contiene uova crude che se non sono tipo freschissime e muori Potrebbe essere qui Mamma posso chiamare papà al lavoro così gli faccio gli auguri? E di chi rompe un po' le scatole Lo posso far licenziare? Il telefono è sempre più grande ogni puntata Sì ma va bene ma continuo da non avere il tasto chiama Questo è l'ufficio dove lavora papà picchie Devo dire fanno un lavoro molto utile per la società Guarda come sono impegnato Il padre rimette i tappi agli evidenziatori Lei sta giocando al gioco delle forme su computer No ma ne è messo su paint sta su paint Lui che c***o sta facendo il coniglio Piccio dove lavora papà La mette da posto dei tuoi numerati da uno a dieci Sì pronto? Posso parlare con il mio papà per favore? C'è una telefonata per lei sembra importante Ma non si è identificata come fa sapere il papà di qui? Pronto? Qui è papà Tantissimi auguri papà Buon compleanno Perché c'è la formula dell'equazione di secondo grado là dietro? Eh beh perché abbiamo visto il quozione intellettivo di tutti i personaggi no? Diceva bisogno di ricordarsela Guarda ci sono le formule ci sta delta e poi ci stanno le soluzioni Grazie Peppa Torna presto oggi capito? Ciao ciao Auguri di buon compleanno Sono curioso di sapere quanto fa uno più uno Appena dopo quella formula difficile Grazie molte Dobbiamo preparare la sorpresa Ssss George Ricordatelo È un segreto Ssss Detto a quello che non sa parlare Maldire Ssss Ssss